Questa è la demo che mi avete chiesto della Variax che ho comprato qualche giorno fa da Davoli. Ciao Ivan. Farò una demo un po' particolare, nel senso, io non sopporto le demo dove c'è gente che invece di fare la demo della chitarra fa la demo di se stesso, numero uno. Numero due, io non sono in grado di fare una demo di me stesso, quindi cercherò semplicemente di limitarmi a fare le cose più essenziali di questa chitarra per farvi sentire cosa può fare. Scusate l'immagine tagliata, ma sto registrando il video con l'iPad e l'audio lo sto registrando su Logic Pro con un microfono S1X. Come avete sentito lo sbalzo di volume perché mi sono voltato verso il microfono che è alle mie spalle. Non è puntato sull'ampli, che è un vecchissimo Jumbo 262 monocanale che è stato rimesso in moto da Ghillani ed è un monocanale pulito. Le parti distorte le farò entrando in una Plexitone, un pedale che penso conosciate tutti, quindi non c'è bisogno di presentazioni. Non userò alte distorsioni, non userò robe particolari perché non è lo scopo del gioco. Lo scopo del gioco è far vedere questa chitarra e cosa può fare essendo una chitarra, diciamo, a metà fra l'analogico e il digitale. Allora, partiamo subito con il suono della chitarra naturale, perché può lavorare sia con i suoi pick-up magnetici, quindi suono, diciamo, classico, sia con le emulazioni digitali, che si attivano tutte, ripeto tutte, direttamente da queste manopole. Prima di tutto, manopola del volume, manopola del tono, selettore dei pick-up, solita cosa, ponte, manico e via di mezzo, essendo una simulazione, un'imitazione dello stile Fender, leva del tremolo, e qui già ci sono le prime novità, nel senso che c'è l'ingresso del jack, ma qui sotto c'è un ingresso particolare per un cavo che sembra un normale cavo, diciamo, di rete, che si può collegare o al computer per settare le varie personalizzazioni oppure alle pedaliere della Line 6 per richiamare determinati settaggi sia della chitarra sia della pedaliera direttamente o con le mani o con i piedi. Ma qualsiasi emulazione classica della chitarra viene attivata anche solo tramite jack che va direttamente nell'ampio perché avviene tutto qui dentro. Dietro abbiamo i soliti pannelli, diciamo, per, scusate i peli del mio cane, i soliti pannelli vari per modificare le molle eccetera. Qui si inseriscono le corde, qui c'è un po' di circuitazione e qui c'è il vano batteria, una batteria ricaricabile che si carica con il suo apposito caricabatterie, quindi non sono pile come ad esempio i pick up attivi, ma è una vera e propria batteria venduta insieme alla alla Variax, ma sempre della Line 6. Partiamo con i suoni. Allora, prima vi faccio sentire, ripeto, l'audio è quello che è un audio d'ambiente di questa stanza che come vedete è un pochino trattata, ma non così tanto, non a livello professionale. Questo è il suono della chitarra analogica, ok? Faccio qualche arpeggio molto semplicemente. Quindi pick up in questa posizione, molto, molto tranquillo, volume al massimo e toni al massimo. Allora, il suono, per come lo sento io in stanza, voi lo percepirete un po' diverso, cercherò dopo in post-produzione di modificarlo un minimo, ma non per alterarlo, per rendere il più possibile simile a quello che sentivo io. Lavorerò un po' di compressori, equalizzatori, quello che è. Comunque, il suono è molto squillante, complice anche l'ampli sicuramente, quindi sapete benissimo che ogni chitarra andrebbe suonata e sentita solo praticamente senza niente, però tanto è. Dicevo, il suono è squillante, è presente, mi piace molto, ha un suono, mi sembra abbastanza standard, cioè nel senso non è una roba pazzesca come possono essere certe chitarre analogiche, diciamo classiche da puristi, non è neanche però una robaccia come si sente da certe chitarre, diciamo entry level, chiamiamole così. A livello di dinamica i pick up rispondono bene, vi faccio sentire qualche pennata forte, tipo... Aspettate che guardo che non stia clippando. Sì, ho clippato, lo metterò a posto dopo. Magari la taglio questa. Comunque, pennata forte. Pennata piano. Vi faccio sentire la singola nota con una dinamica crescente e calante. Quindi risponde bene. Vi faccio sentire una cosa che per me è importantissima,
che è la sensibilità della manopola del volume. Quindi vi faccio un accordo al volume al massimo, La minore, vi faccio lo stesso accordo a volume intermedio e a volume basso. Direi che le note e le corde si sentono tutte, quindi sul clean direi che uno può giostrarsela abbastanza bene. Così aumentato. Il circuito digitale della Variax prevede in questa manopola, che è l'on-off, e per attivare basta premere dall'alto verso il basso, prevede di cambiare le modalità di emulazione di chitarra, mentre questa seconda manopola nera prevede di selezionare i tipi di accordatura. Altra cosa importante, una volta selezionato questo, cioè il pulsante per l'on-off di tutto il sistema, la manopola di selezione del pick-up per certi modelli, cioè per certe emulazioni, agisce normalmente, cioè simula lo spostamento del selettore del pick-up. Naturalmente se si emula una Gibson, che sapete ha la posizione solo in manico ponte in mezzo, le intermedie saranno una ricostruzione, diciamo così, però quella che vale per le Gibson è 1, 2 e 3. Mentre per quel che riguarda le emulazioni delle Fender o comunque di tutte quelle che hanno il selettore a 5 posizioni, il problema non si pone. Per altre invece, ripeto, sempre solo una volta selezionato questo, il selettore non fa altro che agire anche sul tipo di emulazione, cioè ti cambia proprio il modello della chitarra emulata, o più che altro tipologia di emulazione, quindi diventa un select, non un cambio il suono del pick-up. Tutto qua. Dicevo, allora, sentiamo ancora la chitarra nel suo suono naturale. Faccio sempre il solito La minore. Allora, adesso partiamo con l'accensione, quindi non devo fare altro che cliccare. All'interno si accende una piccolissima luce che fa vedere qual è la scritta che identifica il tipo di emulazione. Probabilmente con questa luce non riuscite a vederla, però comunque da sopra si vede perfettamente. In questo momento l'emulazione si chiama T-Model, che dovrebbe essere una Telecaster. Vi faccio sentire la pennata. Completamente diverso il suono rispetto al suono naturale della Varia. Spento, acceso. Ok, in questo caso se io agisco sul selettore del pick-up, abbiamo il classico spostamento. Siamo in emulazione, ok? Quindi rifaccio le prove di prima. Dinamica. Risponde bene. Sposto il pick-up dalla parte opposta. Risponde benissimo. Provo adesso a utilizzare l'emulazione abbassando la manopola del volume, che è il classico test per vedere se un'emulazione è fatta bene o male. Se il suono si fa scorreggino, vuol dire che è fatta male. Se il suono regge, anche a volume basso, cioè a poco input, vuol dire che l'emulazione tutto sommato è fatta bene. Adesso la abbasso a 0, quindi non si sente niente. La porto su appena al punto in cui si sente, ecco qua. No, neanche. Adesso dovreste sentire qualcosa. Forse sentite più il plettro che il suono che esce dall'ampli, ma è la posizione, portate pazienza. Magari alzo ancora leggermente. Non so se sentite, ma il suono non si spezza. Non fa come certi emulatori, soprattutto via software, che sia Cubase o Logic o quello che è, che magari abbassando il volume cominciano a perdere, a fare tipo o comunque a rovinarsi. Qua il suono è costante. Abbassando, alzando
il suono regge. Questa è la prima emulazione. Abbiamo una seconda emulazione che si ottiene semplicemente girando il pomello. Viene chiamata spank, che dovrebbe essere, da quello che ho capito, una sorta di strato. Ok? Anche in questo caso io non posso fare chissà cosa per simulare un brano fatto con l'estrato, non avrebbe senso fatto così. Io vi posso far sentire le differenze di tonalità e di timbro vero e proprio, quindi torniamo a quella prima. Sentite? Metto il pick up in un'altra posizione. Questo è sempre la strato, molto squillante. Ora faccio il paragone, diciamo, con il modello di prima e lo cambio in tempo reale. Questa dovrebbe essere la tele. Questa è la strato. Questo è quanto. Ora andiamo sul modello Gibson. Il modello Gibson, sapete tutti, ha gli humbucker, non ha i pickup single coil. Di conseguenza il suono sarà un po' più ciccione. Sentiamo. Sempre in clean. Questo è, facciamo sempre comparativo. Torno sul modello Fender, stessa identica posizione, stesse identiche note. Ovviamente aumenta anche il volume percepito, probabilmente perché nelle loro intenzioni l'humbucker dovrebbe spingere di più, di conseguenza hanno aumentato anche un po' più la botta. Sulla dinamica proviamo, modello Gibson. Direi che regge, sempre alla prova del volume, faccio un accordo aperto, posiziono in questo modo. Come sentite il suono regge perfettamente. Allora, ci sono tanti altri modelli in mezzo, ci sono però delle cose curiose, un po' luci e suoni, che sono quelle che piacciono a me. Va così. C'è una possibilità che si chiama chime, che prevede in questo caso che lo spostamento della leva dei pick-up cambi proprio tipologia di suono. Quindi nella posizione chime o chime, ok? Abbiamo poi in realtà 5 emulazioni diverse. Prima. Diciamo neutrale, ok? Neutrale. Spostiamo la leva. Come sentite il suono è come se attivasse una sorta di chorus misto a un'equalizzazione che accentua certe frequenze, le alte, e un po' assottiglia il suono. Però è un effetto, c'è a chi piace. Come sentite, completamente diverso. Non è una timbrica diversa, è proprio un altro suono. Terza posizione. Anche in questo caso, scusate, anche in questo caso abbiamo, non so se si percepisce bene dal microfono, abbiamo una sfumatura diversa della timbrica e un tipo di suono completamente diverso da prima. Lo faccio comparativo perché rende sempre l'idea. Accordo aperto completamente. Sposto. Adesso lo sposto. Sentite la differenza?
quarta posizione. Anche in questo caso abbiamo, diciamo, una variante della seconda posizione, ancora più squillante. Quinta posizione. Questa è una variante della terza posizione e probabilmente anche della prima, quindi così adesso, che la sto testando, è praticamente la prima volta che la uso in maniera completa perché sono stato un po' incasinato. Prima, terza e quinta sono 3 varianti dello stesso suono. Seconda e quarta sono 2 varianti dello stesso suono. Dopodiché c'è la possibilità di scegliere la semiacustica, la jazz box, che vi lascerò provare se mai vorrete provarla, ma la vera figata, scusate termine tecnico, è la emulazione di chitarra acustica. Anche in questo caso abbiamo la selezione del pick-up che permette di cambiare modello. Quindi qui abbiamo questo modello. Se abbasso un po' il volume della chitarra, i bassi si accentuano un po' meno. Seconda posizione. Entra un chorus. Terza posizione. Questa è una chitarra probabilmente, forse più piccola, probabilmente ha meno cassa armonica, non lo so. Comunque il suono è un po' meno ciccione. Ok, quarta posizione. Mi sono accorto adesso. Allora, questa quarta posizione è una 12 corde. Sentite bene. Io sto suonando solo un sol. Sentite che ci sono altre note, altre corde che stanno suonando. Sentite? Nell'accordo aperto forse si perdevano un po', ma sulle singole o magari su un arpeggino, altro che. E se tanto mi dà tanto, allora anche la seconda posizione, visto che prima seconda e quarta erano legate, probabilmente una 12 corde anche questa. Sentiamo. Eh sì, esatto. Questa è una 12 corde dal timbro, dalla tonalità molto più bassa, probabilmente la sequenza delle corde è diversa rispetto a quella di in quarta posizione, vi faccio sentire. Molto più brillante, molto più chiusa. Ultima posizione. Questa è una chitarra sempre acustica, abbasso un po' il volume. Che rende ovvio che qualsiasi emulazione non sarà mai come l'originale, ma tenendo presenti 2 fattori: numero 1, la comodità. Con una chitarra potete fare tanti generi e cambiare suono senza fare cambi di chitarra. Numero 2, ci sono ormai persone che quando ascoltano tendenzialmente non sanno distinguere fra una chitarra e una tastiera, ma non sto scherzando. Quindi è vero che noi, anzi voi chitarristi puristi, riuscite a cogliere le sfumature fra una corda
montata su una chitarra del 56 e una corda leggermente diversa montata su una chitarra del 56 secondo semestre. Però diciamo che questa fa un buon lavoro. In questa seconda parte vi faccio sentire come agisce non più la prima manopola, che è... Scusate, sto guardando se sta registrando, perché prima ho registrato tutto e non ha registrato, le madonne. La prima manopola, dicevo, è quella delle emulazioni. Ora vi faccio vedere quella dei cambi di accordatura. I cambi di accordatura si attivano solo se la prima è attiva, quindi si possono effettuare i drop o comunque i cambi delle accordature solo nel momento in cui si emulano altri modelli. Partiamo dal primo modello di emulazione, quindi questa è attiva e questa è in posizione standard, quindi accordatura standard. Bene, semplicemente girando questa manopola io posso scegliere la prima opzione che mi danno, che è il drop D. Drop D solo della prima corda. Adesso è attiva. La rimetto in standard. Mi. Giro. Re. Ok, solo la prima. Seconda opzione. Un semitono sotto di tutte le corde, quindi classica accordatura anni 80 di molti album. Come sentite suona perfettamente. Un'avvertenza: quando l'ho fatto la prima volta, perché la prima cosa che ho provato appena ho avuto in mano questa chitarra è stata la possibilità di cambiare l'accordatura, perché secondo me è la cosa più comoda in assoluto. Quando l'ho fatto la prima volta io sentivo una dissonanza, cioè sentivo come se contemporaneamente sotto ci fosse sempre l'accordatura standard e dava fastidio, mi ero anche un po' incazzato. Poi ho capito, ho fatto una prova, ho registrato la chitarra utilizzando un ampli emulato e risentendo, quindi ciò che avevo registrato, il rumore fastidioso dell'accordatura standard originale era scomparso. Facendo un po' di esperimenti ho scoperto la cosa più banale del mondo, cioè che io non è che sentivo l'accordatura standard, ma erano le mie orecchie che sentivano il rumore delle corde, fisicamente. Mi è bastato semplicemente fare qualche prova, alzare il volume, oppure semplicemente mettermi in cuffia come sono adesso, e automaticamente sento solo il suono giusto, che è quello che sente la gente che è un po' lontana da te e che quindi sente solo il rumore dell'ampli, cioè il suono dell'ampli, e non il rumore delle corde. Il suono che esce dagli speaker è perfettamente emulato e pulito. Siamo un semitono sotto. La praticità è che con un clic torno sopra. Sentite? Altra possibilità che offre subito dopo è uguale più o meno alla seconda possibilità. Questo è un drop re bemolle della prima, quindi ancora più basso. È praticamente la stessa cosa, solo che è ulteriormente più basso. Poi si va direttamente a un tono sotto di tutta la chitarra, quindi come al solito mi basta spegnere e sentite. Poi abbiamo un re la re sol la re, re la re sol la re. Poi abbiamo un open re, abbiamo un re maggiore, abbiamo un blues G, poi abbiamo vabbè delle altre opzioni tra cui anche l'open A e abbiamo la chitarra baritona. Caso la sesta corda non parte più da un Mi ma parte addirittura da un Si. Queste sono le emulazioni di accordatura che funzionano su tutte le emulazioni di chitarre presenti nella manopola che c'è qui. Tenete presente questo, possono essere personalizzate. Come vi ho fatto vedere prima, qui c'è il collegamento chiuso in questo tappino che permette di collegare la chitarra direttamente al computer tramite un adattatore, e il software permette di dire di creare accordature personalizzate. Io posso, volendo, associare qualsiasi nota di qualsiasi punto della tastiera alla corda libera.
da quello che ho capito. Non l'ho ancora fatto e credo che non lo farò mai perché è come dire, è una skill un po' troppo avanzata per me. Allo stesso modo, per quel che riguarda le emulazioni, quelle che vi ho fatto sentire prima sono i preset. Però nulla vieta di associare altri modelli di chitarre, qualsiasi tipo, alle varie selezioni. Quindi qua esce di fabbrica con questi modelli, ma tramite software al step numero 1 si può associare, non so, una Gibson Flight V a caso, oppure una Diavoletto nella 2. Insomma, le possibilità sono davvero infinite e l'emulazione è buona, è davvero buona. Per creare distorsione, essendo un ampli monocanale, come forse ho già detto prima, utilizzo un Plexiton, né più né meno, con gain del crunch a metà, livello basso per non farmi uccidere dai vicini. Prima lo uso sulla chitarra naturale, quindi con pick up analogici. Funziona, lascio le prove vanno fatte con le orecchie vere, non con un video, quindi funziona, fa il suo lavoro, né più né meno, ma non interessa più che altro sentire come agisce sulle emulazioni. Quindi attivo e vado direttamente ad esempio sul Gibson Les Paul, quindi humbucker, botta più forte. Sentite che come se fosse un po' boostata rispetto a prima, cioè ha più spinta, Spengo. Identico, non ho toccato il plexi, emulazione spenta. Attivo. Un cambiamento c'è, la botta la dà. Se vado invece su, prendiamo la tele, ovviamente non posso fare dei power chord, cioè posso farli però non ha molto senso. In questo caso posso provare ad abbassare la manopola del volume e vedere come agisce. Abbasso ulteriormente, la metto al limite. Agisce perfettamente, quindi risponde bene anche l'emulazione, quindi digitale, agisce bene ad un pedale analogico. Torno sul Les Paul, agisce bene anche a volume basso, sentiamo. Abbasso ulteriormente. Adesso abbasso ulteriormente, sto plettrando forte. Al massimo della dinamica, senza esagerare ovviamente, però comunque con una buona dinamica, cioè con una buona forza, scusate. Sto proprio zappando. Però il suono c'è, non cede, non viene tagliato, non frizza, non fa schifo, insomma. Alzo. E questo è il suono. Ora proviamo a droppare. Passo direttamente al semitono sotto e al tono sotto, quindi siamo in standard, andiamo al semitono sotto, sono sempre così, come vedete, standard, semitono sotto, risponde perfettamente. Andiamo ancora più in basso, un tono sotto. Il tono sotto facciamolo proprio in...
direi che regge bene. Non è né l'ampli adatto né il pedale adatto per fare questo tipo di distorsione così cattiva, però regge, e regge proprio con l'ampli non proprio adatto e con il pedale non proprio adatto. Questo è un po' la panoramica di quello che può fare questa chitarra, ripeto, e poi è completamente personalizzabile. La fattura non ha nulla da invidiare alle chitarre, diciamo, da duri e puri. Questa possibilità di cambiare suono, modello e accordatura semplicemente con la mano destra, per me è incredibile. La qualità è ottima. Io ho provato, perché adesso sto utilizzando un ampli analogico con un pedale analogico, ho già provato per motivi anche di volume a entrare in Bias Amp, che è il software di emulazione che utilizzo io per la chitarra. Puoi emulare la chitarra che vuoi con l'ampli che vuoi, quindi le potenzialità sono praticamente infinite. A chi la suggerisco? A chi non vuole avere 30 chitarre, a chi deve fare un concerto e magari, essendo una cover band, passa da fare Ligabue a Marilyn Manson, oppure che cazzo ne so, da Lucio Battisti ai Nightwish, a caso, tanto le cover band fanno così. E con questa chitarra non devi fare né cambio di chitarra né cambio di accordatura, semplicemente scegli che tipo di chitarra vuoi emulare in quel momento e che tipo di accordatura vuoi emulare in quel momento, con una sola mano, basta, né più né meno. Prezzo pagato a Parma in un negozio di strumenti musicali, 625 se non mi ricordo male. Poi vabbè, ci ho preso la tracolla, ci ho preso gli strap lock, come cazzo si chiamano, non lo so, per bloccare la tracolla. Comunque il prezzo è quello. Online costa 20 euro in meno, non 200 euro in meno. E niente, spero che vi sia stata utile questa demo, fatta un po' a caso, mai fatta una demo in vita mia. Magari più avanti proverò a registrare qualche pezzo utilizzando la stessa chitarra su generi completamente diversi. Spero che vi sia piaciuto. Ciao ciao!